3, 2, 1, via! 50, sinistra 6, in destra 6, per sinistra 2, 70. Destra 4, per sinistra 6, molto lunga. Per sinistra 6, in sinistra 6, 50. Destra 5, più, 100. Sinistra 6, in destra 3, sudorso, per sinistra 4, lunga, 40. Destra 3, lunga, per sinistra 6, 50. Destra 5, tornate destro, 40. Sinistra 4, meno, per destra 4, per sinistra 3, più, 40. Sinistra 6, per destra 3, meno, per sinistra 4, in destra 5. Sinistra 6, 50. Sinistra 4, per destra 3, in destra 4, lunga, 50. Sinistra 3, lunga, 70. Destra 3, in sinistra 4, 90. Destra 6, più, in sinistra 5, chiude. Destra 4, in sinistra 5, per destra 6. Destra 6, in sinistra 4, chiude, in destra 2. Per destra 3, più, in sinistra 5, 100. Destra 4, sudorso, per sinistra 4, in destra 2. Sinistra 5, per destra 6, 60. Destra 6, lunga, per sinistra 3, 50. Sinistra 4, per destra 3, più, per sinistra 4, 60. Sinistra 5, lunga, chiude 3, in destra 3. Destra 5, 30. Sinistra 6, chiude. Per destra 6, 60. Destra 4, chiude 3, per sinistra 5, per sinistra 3, per destra 5, 40. Destra 6, 100. Destra 5, per sinistra 4, meno, 70. Destra 4, 40. Destra 5, chiude, 40. Sinistra 6, 40. Sinistra 4, più, dosso, in destra 6, 80. Sinistra 6, più, per destra 5, sudosso, 60. Sinistra 6, destra 6, 40. Sinistra 4, più, per destra 3, apre lunga, 40. Sinistra 4, più, per destra 6, 50. Destra 6, 50. Sinistra 4, più, per sinistra 6, 40. Destra 6, sudosso, in sinistra 3, meno, 40. Destra 4, in destra 3, più, dosso, in sinistra 5, per destra 4, 60. All'incrocio dritto, per destra 6, 120. Attenzione, tornante destro apre, 120, traguardo. All'incrocio dritto, per destra 6, 50. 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 Grazie a tutti